Amici di Directa Sport, benvenuti dal comunale di Villa San Pietro per Sant'Elena Bosa, con 5 uomini a saltare per il Bosa. Mattiello va direttamente in porta, prova a sorprendere Palumbo che effettivamente si fa cogliere un po' impreparato, prova a rientrare dalla destra verso la sinistra, fa buona guardia però Bonu De Logu. Stefano Mura apre molto bene, una bella sventagliata qui e c'è il Sizia, c'è il calcio di rigore, ottima intuizione di Stefano Mura nella battuta dagli 11 metri. Sceglie l'angolo sinistro e colpisce il palo, clamoroso. Falciani colpisce il palo, poi la palla attraversa tutta la porta e si perde. E adesso 10 gol quest'anno. Adesso il pallone per il Sant'Elena che prova a rendersi pericoloso. Viene scoderato un pallone in mezzo qui per un Bopo che chiede anche qualcosa in più. Mura prova anche il tiro, la palla è alta di poco. Qui Stefano Mura aveva provato a rendersi pericoloso, placata dal direttore di gara. Falciani cerca Sizia che può metterla in mezzo, la trova Pilosu che sblocca il match con un bel inserimento, azione vista tante volte dal Sant'Elena. E allora Mura punta solo e lo salta con un bello scatto, si invola verso la porta, è tutto solo contro Achenza, poi cerca l'assist per Mbop, forse qui ha peccato di generosità. Si occupa con massima cura, sistema il pallone e fa scorrere il cronometro, ma neanche troppo, e rinvia. Adesso aumenta l'intensità del vento negli ultimi minuti di gara con l'inserimento adesso tentato dal Sant'Elena, un rimpallo che favorisce il tiro tentato da Cascello. La palla sembra in ghiaccio, vicina al fallo laterale, l'arbitro fischia 3 volte, allora il Sant'Elena porta a casa un'importante vittoria che spezza il digiuno. Dopo 2 punti raccolti nelle ultime 5 gare torna alla vittoria, lo fa con un gol di Pilosu.